E' mai possibile che sotto un cielo simile possa vivere ogni sorta di gente collerica e capricciosa. Quanto rendono meravigliosa una persona la gioia e la felicità. Come ferve un cuore innamorato. Sembra che tu voglia riversare tutto il tuo cuore in un altro cuore. Quando siamo infelici, sentiamo più fortemente l'infelicità altrui. Il sentimento non si frantuma, ma si concentra. Mi opprimono pensieri così strani. Sensazioni così cupe. Domande che si affollano nella mia mente. E mi pare di non avere la forza per risolverle. Ero lì, nel buio e nel freddo. Arrivai a casa talmente angosciato come non lo ero mai stato. Ho! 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 Grazie a tutti.